All'ombra degli olivi e dei cipressi O atavico ceppo, a voi ora vengo A voi che l'istoria e l'antiche vestigia lasciaste su questa che gelida adesso v'accoglie E un tempo fu terra di sogni e di speme Fu terra d'amore Fu terra che risa e vagiti di ciò che sarebbe poi stato Ma ferma e impotente rimase E infine permise al suo vacuo destin di piantare la sua croce Or vengo ed è di Giudea il vestito ed il passo Adesso che Giuda festeggia i suoi trenta denari E un mesto rimpianto quest'ombra ad umano alla polvere unisce Invoco a Dio Padre il perdono Ma sento nel limo celato dell'anima mia che truce è il peccato